Mi ha un leopardo, restai immobile per la tensione, poco più di un gattone maculato, a me sembrò un famenico leone, perché dal fato mi sentii braccato. Avrei volato come contromossa, ma pure il mio nome m'ero scordato, ed ogni ombra pativo la mossa, e la sterpaglia di grigli furenti che frivano al buio della fossa. Sempellando in quell'urlo i miei spaventi, cercai di lato nella notte cupa la via che fuga dai ferini sempre, ma a sbarrarmi il sentiero una lupa, vidi l'indiale ancora più grande, anche il coraggio dei più forti sciupa e vien da farsela nella mutande. Ero ormai circondato, dietro i mostri, davanti quelle due fiere nefande. Riflettei bene, per quanto giostri decidere mi resta solamente e finirlo.